Quest'estate pensa alla protezione solare in modo diverso, perché i raggi del sole ci sono al mare, ma anche in montagna. Nivea Sun Protect in Hydrate 5 in 1 protegge dai raggi UVA e UVB, è resistente all'acqua e offre un'idratazione intensa per una pelle morbida al tatto. Scegli Nivea Sun Protect in Hydrate 5 in 1.